E là ragazzi, benvenuti in un nuovo video. Come avrete sicuramente letto dal titolo, oggi ci occuperemo di una configurazione di fascia alta che presenta un i9 9900 e una RTX 2080 Super, contrariamente a quella del video precedente che era una configurazione di fascia medio-bassa. Ovviamente vi chiediamo scusa per i ritardi sia qui su YouTube che sul canale Viola, ma giustamente d'estate è difficile riuscire a trovare del tempo per registrare o per organizzarsi. Promettiamo tuttavia che da settembre riusciremo ad essere più presenti e a portarvi un maggior numero di contenuti. Se doveste volere un video passo passo sull'assemblaggio di un computer, fatecelo sapere qui sotto nei commenti. Ringraziamo il ragazzo che ci ha affidato il montaggio del suo computer e che ci ha permesso di portare questa configurazione sul nostro canale. Trovate come sempre tutti i vari link in descrizione. Adesso vi lasciamo al video e buona visione. Lasciateci un like. Fase 1. Componenti. Partiamo con la scheda madre. Abbiamo un MSI MPG con chipset gaming Z390 in versione gaming Edge AC. Una scheda madre di tutto rispetto, dotata di tutte le varie connettività, inclusi Bluetooth e Wi-Fi. La nostra CPU è un Intel Core i9 9900 in versione KF, non dotato di scheda grafica integrata. Questo permetterà di poterlo spingere in overclock oltre i 5 GHz, mantenendo temperature ottimali. Il dissipatore sarà un Cooler Master Liquid ML360R con radiatore da 360 mm, accompagnato da 3 ventole da 120 mm, tutte quante dotate di LED RGB programmabili tramite controller integrato, ottimo per dissipare qualsiasi tipo di processore. Come archiviazione abbiamo un SSD NVMe Samsung 970 Evo Plus da 500 GB, con 2300 MB in scrittura e 3500 MB in lettura, ed un'interfaccia hardware PCI Express 4. Ad alimentare la macchina è un Corsair serie RM da 850 W, full modulare, con classificazione 80 Plus Gold e tecnologia Ultra Low Noise. Come memoria RAM abbiamo un banco da 16 GB DDR4 a 3200 MHz della G-Skill della serie Aegis, una soluzione abbastanza economica ma dotata di ottime performance. Chiaramente ne consigliamo l'ampliamento almeno a 32 GB in modo da poter sfruttare il dual channel. Il pezzo forte della configurazione è la scheda grafica RTX 2080 Super della MSI, versione Gaming Trio da 8 GB. Il radiatore da 3 ventole garantisce temperature migliori della maggior parte delle competitor, questo a discapito del peso, motivo per cui in dotazione è presente un GPU holder che ne agevola il posizionamento all'interno del case. A contenere il tutto abbiamo un Cooler Master H500M, case dotato di un ottimo airflow, in grado di permettere un'ottima gestione del cable management. Presenta anche un controller per la gestione dei vari LED RGB, un GPU holder integrato e 2 operativi in vetro temperato per la parte superiore e frontale, oltre alle 2 principali laterali. Fase 2. Assemblaggio.
conclude così la nostra seconda configurazione. Trovate tutte le info in descrizione. Seguiteci sui nostri social per saperne di più. Grazie per aver seguito il video e alla prossima!